Ma quali radici? Eri una ragazzina dolce e meravigliosa e mi hai aiutato a superare l'infanzia. E poi te ne sei andata a Fort Lauderdale e hai incontrato quel fanatico, quell'esaltato. E lui ti ha riempito la testa di superstizioni. Di tradizioni. La tradizione è l'illusione della perpetuità. Tu non hai valori. Tutta la tua vita è nichilismo, cinismo, sarcasmo e orgasmo. Beh, in Francia con uno slogan così vincerei le elezioni. Sì, io sono ebrea, sono nata ebrea. Che c'è? Mi odi per questo? Come? Se i nostri genitori si fossero convertiti al cattolicesimo un mese prima che tu nascesi, saremo cattolici. E la cosa sarebbe finita lì. Sono clubs, sono elitari, tutti quanti. Cioè alimentano il concetto di diverso, così almeno si sa chiaramente che bisogna odiare. Ah, vorresti... Adesso basta. Senti, ti faccio una domanda. Se viene massacrato un ebreo, ti disturba di più che se fosse un gentile o un negro o un bosniaco? Sì, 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 è così. Non posso farci niente. È il mio popolo. Ma tutti sono il tuo popolo.